Cari amici, ben trovati. Riprendo a commentare qualche video, magari a cadenza quindicinale. Ma veniamo subito a quello di oggi. Il cielo sembra diventare il luogo delle grandi manovre. La mossa della Russia di giocare la carta lunare sembra un'operazione psicologica per screditare l'immagine degli Stati Uniti nel campo della fantascienza. La fantasia delle popolazioni ancora in bilico fra est e ovest sarà catturata da questa operazione. La Russia vuole imporre a pieno titolo il suo ruolo di potenza economica, militare e tecnologicamente avanzata. Ma è come un déjà vu. Non sapremo mai veramente cosa stia succedendo. Quest'anno anche il Sole è al centro dell'attenzione ed è di questo che vorrei parlare. Si potrebbe dire che è una superstar, anche se le conclusioni di questo video sono che non si tratti né di un super né di una star. Ad ogni modo, c'è chi invece della carta della Luna gioca la carta del Sole. Qualcuno lo vuole oscurare, qualcuno ne ha fatto uno finto, c'è chi accenna qualcosa ma forse non dice tutto. Insomma, il sistema si sta mordendo la coda. Per quanto riguarda l'oscuramento, infatti, si può oscurare una cosa vicina che investe solo parte della Terra e non un oggetto lontano i cui raggi investono milioni di chilometri quadrati. Se dicono di poterlo fare, quindi è anche perché la posizione dei continenti è diversa, altrimenti che senso avrebbe schermare una nazione e lasciare l'altra al caldo? E forse vogliono oscurare non solo il Sole, ma tutto il cielo, come dice questa notizia di Overton, che parla di cancellare le scie, ma forse sottintendono cancellare tutto lo sfondo, per dargli uno stesso colore, magari un eterno blu, che a una certa ora si trasformi in blu notte. Bill Gates, quando sembra, ha più potere di un dio. Qui siamo ben oltre le scie, ogni scenario è plausibile. Quindi ne potremmo vedere davvero di tutti i colori. Il cielo si trasformerebbe in un ologramma e potrebbero adoperare varie tonalità per interferire con la nostra psiche, magari cambiarlo in profondo rosso per spedirci a vivere sottoterra o chiusi per sempre in casa. Nel frattempo riprenderebbero a spruzzare spray. Il loro scopo è ormai chiaro e tutto sta avvenendo così in fretta. Ma il Sole potrebbe riservare delle sorprese e delle brutte sorprese per il sistema, che non riuscirebbe più a controllarlo. Infatti pare che a volte lampeggi, che non lo si possa guardare perché si riflette come in una lente, che la colorazione sia più chiara, che a volte ritardi il tramonto, che si trovi all'interno di un sistema chiuso, magari in una cupola, e che a volte addirittura si sdoppi. Inoltre un Sole così distante non potrebbe variare, aumentare o diminuire il suo calore e piacimento. E c'è anche chi si spinge a dire che lo stiano sostituendo, che la matrice sia in affanno e deve essere riavviata. Insomma, tutto porta alla considerazione che il Sole sia vicino, molto più vicino di quanto la scienza ufficiale affermi. Quella scienza che vuole per forza imporci i suoi dogmi. Ma questa scienza ultimamente ha mostrato il suo vero volto e la nuova chiave di lettura, che è poi la più vecchia, si fonda sul buonsenso, sul ragionamento senza dottrina, anche se loro non ammetteranno mai qualcosa di diverso da quanto hanno stabilito. Faranno di tutto per mantenere il segreto, oscurandolo veramente, magari, così che i demoni possano agire indisturbati. La privazione del Sole, come sappiamo, ha anche risvolti esoterici, che coinvolgono la nostra stessa visione dell'assoluto. Le nostre città saranno delle dark cities. Ho parlato del Sole in passato,
ne ho ricostruito un po' la letteratura, che ora riepilogo qui in questa breve storia del Sole. Innanzitutto sembra che la parola Sole derivi dal sanscrito e significhi luce splendente. Non stella, non palla, non corpo celeste, solo luce splendente. Ma, secondo la scienza ufficiale, il Sole è una stella, un enorme ammasso di gas concentrati che provocano fusioni nucleari ad una temperatura di 10 milioni di gradi e si troverebbe a 150 milioni di chilometri da noi. Una sfera gigantesca che sprofonderebbe nell'universo ad una velocità incredibile anche da immaginare, trascinandosi dietro pianeti, asteroidi e meteoriti, senza però mai attirarli completamente. Questo è quello che dicono e che imporranno alla popolazione, ai bambini nelle scuole come agli studenti nelle università. Eppure basterebbe credere un po' di più alla mitologia antica, che era anche scienza, per risolvere dei dubbi. Nella tradizione greca, per esempio, si dice che Anassagora, nel V secolo a.C., sostenesse che il Sole fosse solo un poco più grande del Peloponneso, cioè circa 20.000 km², e parlasse di disco e non di sfera. Trovo questa definizione perfetta e ci si potrebbe fermare qui. Perché infatti si concede tanto credito a Eratostene ma non si cita mai Anassagora? E prima di lui si racconta che Fetonte, figlio del dio Apollo, si vantasse con gli amici di avere degli dei fra i suoi parenti. Ma gli amici non gli credettero e gli chiesero una prova della sua potenza. Allora lui disse che avrebbe guidato il carro del Sole per un giorno. Probabilmente avrebbe azionato dei meccanismi come quelli descritti anche nel libro di Enoch. Il padre Apollo, pur non essendo del tutto convinto dell'abilità del figlio, acconsentì a lasciarlo provare. Ma quel giorno il Sole, guidato da mani poco esperte, saliva troppo in alto nel cielo o si avvicinava troppo alla terra, provocando incendi e prosciugando i fiumi. Giove allora si arrabbiò e lo colpì con una folgore. In Grecia videro gli incendi che si erano sviluppati e credettero che la guerra dei giganti fosse ricominciata. In Cina e in Siberia pensavano che il Sole fosse un enorme uccello che dormisse su un albero a est chiamato Fusang e ogni mattina si levava in volo per andare su un altro albero a ovest. Inoltre pensavano che in origine ci fossero 10 soli, ma tutti insieme portavano agli uomini un calore insopportabile, per cui un dio di nome Yao ne fece cadere 9 perché inutili. Nella cultura nordica si pensava che nei giorni di Ragnarok il Sole sarebbe stato distrutto e poi sostituito da uno nuovo, nel successivo ciclo della vita. E credevano anche, udite udite perché è molto interessante, che fosse stato messo uno scudo vicino al Sole e anche dei mantici per il raffreddamento, senza cui il mare sarebbe evaporato e la terra sarebbe arsa. Sembrerebbe quasi che ci fosse un Bill Gates anche allora, o era lo stesso, chissà. E nella Bibbia si racconta che mentre Giosuè stava sterminando uno per uno gli Amorrei e non fosse ancora stanco del massacro, disse: Sole, fermati in Gabon, e tu, Luna, fermati sulla valle di Ayalon. Il Sole si fermò in mezzo al cielo e non tramontò per quasi un giorno intero. Il Signore aveva ascoltato la voce dell'uomo. Ne deduciamo che il Sole poteva essere manovrato in qualche modo e Giosuè lo sapeva. Ora vediamo cosa dice il profeta Enoch. Gli angeli che tirano il carro del Sole hanno 12 ali e non si riposano mai. Il giorno vanno e la notte ritornano. Essi mi mostrarono come avvenivano gli spostamenti dei raggi della luce del Sole. Mi mostrarono le porte da cui il Sole sorge secondo i tempi fissati. Ci sono 6 porte grandi. Il Sole esce dalla prima porta per 42 giorni, eccetera, eccetera. E infine, quando il Sole tramonta alle porte occidentali,
4 angeli prendono la sua corona e la riportano al Signore. Il sole gira il suo carro e va via senza luce. E poi di nuovo là, a oriente, gli mettono la corona. Si sta parlando chiaramente di un meccanismo azionato da angeli, automi e ingranaggi. In epoca moderna, Wilbur Glenn Volaiva, teorico della terra piatta morto nel 1942, sosteneva quanto segue. Il Sole non è più grande di 50 km di diametro e si trova a circa 5.000 km di altezza. Il ragionamento di Volaiva, che fu il leader assoluto della città di Zion in Illinois, nelle cui scuole si insegnavano i principi della terra piatta, era molto semplice ed era il seguente. Il 21 marzo il Sole è direttamente sulla Terra all'equatore e appare di 45 gradi sull'orizzonte a 45 gradi di latitudine nord e latitudine sud. Siccome l'angolo del Sole sulla Terra all'equatore è 90 gradi e 45 gradi alle latitudini nord e sud, ne segue che l'angolo al Sole fra la verticale dall'orizzonte e la linea dell'osservatore a 45 gradi nord e sud deve essere anche di 45 gradi. Il risultato dà 2 triangoli ad angolo retto con lati di uguale lunghezza. La distanza fra l'equatore e i punti a 45 gradi nord e sud è di circa 5.000 km, per far sì che il Sole si trovi a una distanza uguale sull'equatore. E dalla misura apparente dell'immagine del Sole ne consegue che ha un diametro di solo 50 km. Inoltre, aggiunge Volaiva, se il Sole fosse così distante come dicono, non vi sarebbe nessun cambio di stagione perché i raggi del Sole raggiungerebbero entrambi gli emisferi con uguale volume, senza tenere conto di alcuna posizione a nord o sud dell'equatore. Infine, se noi osserviamo il Sole dall'alto di una montagna, possiamo notare che si muove nel cielo ingrandendosi all'orizzonte quando si avvicina a noi e rimpicciolendosi quando tramonta. Se fosse immobile e così lontano, non potrebbe ingrandirsi o diventare più piccolo. Ma dicevo della nostra visione dell'assoluto, che un probabile eterno blu ci farebbe perdere. Per noi il Sole è una presenza vitale. Lo avvertiamo nel nostro cielo e non fuori di esso. E questo ci viene reso anche emozionalmente e intuitivamente da poeti e pittori. C'è chi studia tutta la vita per giungere alla conoscenza e non ce la fa, e ci sono persone più sensibili che riescono ad avere l'illuminazione in un attimo. Quell'attimo in cui si spalanca la porta del cielo, come dicono i buddisti zen, e si ha una visione dell'essenza del creato. San Francesco, per esempio, nel Cantico delle Creature, fa una ispirata lode del Signore e delle sue creazioni e si riferisce anche al Sole, definendolo proprio il fratello Sole. Questa maniera di vedere il Sole come una presenza fra noi lo troviamo spesso nella letteratura e nell'arte in genere, dove non è affatto visto come una stella fra miliardi di altre, è così lontana. L'elenco delle persone ispirate che hanno parlato del Sole è lunghissimo. In pittura credo che una sintesi precisa fra noi e l'assoluto sia stata espressa da Van Gogh, che ha dipinto il Sole moltissime volte. Il Sole e la Terra per Van Gogh sono quasi un'unica cosa, un tutt'uno. Il calore del Sole invade ogni fibra della Terra. La luce si riflette in ogni foglia o zolla di terreno. Rimbalza su tutte le manifestazioni umane, sugli attrezzi, sul grano, sulla testa dei contadini, che si curvano come piantine appassite. Riverbera in ogni cellula di ogni presenza. Il colore penetra in ogni luogo, scaccia il buio, porta la vita. Lo avvertiamo anche quando ci distendiamo al sole, caldo e protettivo. Van Gogh adopera le stesse pennellate nel cielo, nel sole e nella terra, gli stessi colpi, la stessa energia, la stessa segmentazione di attimi di luce continua. Il sole è una presenza tangibile. Difficile pensare che Van Gogh dipingesse una stella
a 150 milioni di chilometri da noi.